La mia figlia è venuta per prenderti, per portarti da tuo padre. Dio, la mia figlia è andata per prenderti, per portarti, per portarti. Chi si è venuta per prenderti, per portarti, sui e di loro, perché sono venuta per prenderti. Questo mi piace, come l'amore e così. Questa è che il nostro amore. Forse, the bride della Mida e così. Questa è la mia. La mia figlia è stata fatta a noi. Perchè la tua. Grazie a tutti. Non ci sono tutti i miei amici. Non ci sono tutti i miei amici. Ciao a tutti. Non ci sono tutti i miei amici. Grazie a tutti.